salmo 15 nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen proteggi mio dio in te mi rifugio ho detto a dio sei tu il mio signore senza di te non ho alcun bene per i santi che sono sulla terra uomini nobili e tutto il mio amore si affrettino altri a costruire idoli io non spanderò le loro libazioni di sangue né pronunzierò con le mie labbra i loro nomi il signore e mia parte di eredità e mio calice nelle tue mani e la mia vita per me la sorte è caduta sui luoghi deliziosi e magnifica la mia eredità bene dirò il signore che mi ha dato consiglio anche di notte il mio cuore mi istruisce io pongo sempre innanzi a me il signore sta alla mia destra non potrò vacillare di questo gioisce il mio cuore esulta la mia anima anche il mio corpo riposa al sicuro perché non abbandonerà la mia vita nel sepolcro né lascerai che il tuo santo veda la corruzione mi indicherà il sentiero della vita gioia piena nella tua presenza dolcezza senza fine alla tua destra amen che dio ci benedica faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace nel nome del padre del figlio e dello spirito santo ame